That's just not alright We're here Go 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 vai riccardo vai riccardo vai riccardo vai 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 bravo Ascela giù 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 bravo vai che è noto vai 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 Vai, vai, mettila, vai, giù, buona, buona, su va a porta, su, su, mettila di qua, di qua è solo, bravo, soffa, soffa! Bravo! Vai, vai, che buona! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Ecco! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai, vai! Dai, andando! Fu! Fu! Pira! Fu! Vai! Duono! Bravo! Quindi i tupi e i nanno più piccoli? Sì. Bravissimo. Falla a scorrere? Bravo.